Oh wow, tu sei il gran meglio di Gesù, te hai una spada, sì, sarai il mio nuovo messia col cazzo, ti piacerebbe? E invece no, resta sul tappeto, non sei degno, non sei degno di sostituire Gesù, nessuno può sostituire il nostro salvatore, il nostro salvatore, ed eccoci al magazzino, ah mio dio morirò, lo so già, qualcosa di brutto sta per succedere, ora, ecco ho scritto una nota, lo sapevo, lo sapevo, no non ho una nota, Pro memoria, trovo un altro modo per avviare, adesso l'oscurità del magazzino è strana e naturale, bene, grandi notizie, vero sacco di farina, quello che sei, ah, ah, grandi notizie, innaturale, great news, dog Chi è che ha sospirato? Ah, ero io, ok Pezzo del trapano, oh sì, oh sì, costruirò un trapano e mi trapanerò il cervello Oh, guarda, un piccolo controller dell'Atari Che cosa carina, sconfiggerò i mostri Con dei giochi vintage, yeah Troia? Sì, primario Wow, ho trovato qualcosa Giriamo, perché non mi fai... Fatemi girare... Fammi girare la... Al diavolo Arrugginita? Ma dai Che devo fare? Metterci una sbarra circolare dentro? Questo che vuoi che faccia? No Pezzo del trapano, forse? No, direi di no Un po' d'olio? No Per prima cosa metti insieme il trapano, certo Ovvio Sbarra circolare il trapano Come no? Pezzo di trapano, oh certo, largo chirurgico No Forse questo e questo No Forse questo e questo No Ok, niente di tutto ciò Con cosa devo metterlo insieme? Con un altro pezzo di trapano, scommetto Poco originale Poco originale Developer di amnisia Vergogna Vergogna su tutti voi Vergogna anche su te Su te Mattone Uh, acciarino E nota Ho preparato gli esplosivi Bla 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 Mamma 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 Non ho letto niente Solo ho fatto versi Ok Grande Ok allora usciamo da questo maledetto posto Perché non c'è Alcun altro trapano Ho fatto tutte le stanze almeno 4 volte Le conosco meglio di casa mia Meglio di casa mia 10 volte Ok Dove andare qua dentro Ed ecco Stupido trapano Smontato e fatto a pezzi E messo in debito Acciarini La mia consolazione è più E questo cos'è? Chi è il boss? Ok ok Ho fatto incazzare qua Oh Oh L'avete visto già? Oh merda Ho fatto incazzare il mostro Ok Ok Niente pa Niente pa Sentite questo rumore È Daniel che stride i suoi denti Oppure apre Una caramellina mentos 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 Non lo so Ok Io tiro questa al diavolo Al diavolo Al diavolo Stupide parelle È ancora là No Wow Ok Il mostro Era già qua questo sangue? Prima? C'era già? Chi se ne importa? Ok Sono ancora vivo Devo ringraziare il signore Ah Lato positivo Ho trovato il benedetto pezzo del trapano E adesso Li metterò insieme Formerò un mega trasformer E conquisterò il mondo No Assolutamente no Però Sarò il trapano a mano Per trapanare questo Benedetta botte Sì? Gli farò un'operazione dentistica Alla faccia sua Ok Oh sì Oh no Liquido prezioso Oh Mettiamoci questo? Sì C'ho algeccato Oh Oh sì Oh sì Sono un genio intuitivo Oh no Liquido Sta venendo sprecato Sa di Fanta Buono Ah Fanta è il mio sponsor Non è vero Neanche un po' L'ho detto solo per vantarmi Per finta di avere uno sponsor Ma non è così Non bevete Fanta T'ho un'altra botte Oh sì Oh sì Sei morta botte Mi spiace Sei trapanata Oh sì Oh sì Mettiamo lo stesso contenitore qua Facciamo un bel miscuglio Sto godendo come un porco Esplosivo di ac... È un esplosivo? Buono a sapersi Farò saltare in aria tutto Tutto il castello Che schifo di risata Devo perfezionarla Ok Qua dentro non voglio tornarci Bene Da questa parte Pare di sì Ok Wow Queste ossa non erano qui prima Quando sono stato qua prima Non c'erano queste ossa Qualcuno deve essere passato E si deve essere dimenticato le se ossa qua Forse uno di voi ragazzi A qualcuno manca delle ossa? Per caso? Perché sono qua E la porta continua a non muoversi Fantastico Ok Ah cialino Come ho fatto a non vederlo prima Wow Ok Scritto un promemoria Le macerie di un crollo impediscono di passare il magazzino Trovo un modo per riuscire ad entrare Ce l'ho io il metodo E si chiama esplosivo di Agrippa Oh sì Piazziamolo qua Come nessun oggetto da usare Come Come sarebbe? Cosa dovrei farci? Bermelo con... Bermi questo Oh Sì Ok boss Ok Adesso starò là Esploderà Andiamo indietro Oh mio dio Farò saltare in aria tutte quelle stupide rocce Oh wow Aspettate eh 3 2 1 Buon anno nuovo Perché non è esploso? Forse devo colpirlo Devo colpirlo con queste Non mi dire Ok E vai Ah No Mancato Come mi aspettavo Anche questo Bene Andiamo Questa è la volta Buona Oh no Finirò tutti gli oggetti lanciabili del gioco Prima di riuscire a colpire Quel maledetto Vas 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 Finirò tutti gli oggetti Ok Questa è la volta Buona No Ok al diavolo Io baro Io baro Preso Esplodi Andiamo amico Non ho fatto dell'esplosivo Perché non è Per non vederlo esplodere Ok Faccio schifo Ammirare Alle cose Ho fatto un cumulo di oggetti Là Bene Oh Si Proprio Wow Grande Fantastico Oh no C'è una signorina Che sopra Sto arrivando Signorina Un attimo che colpisco Questo maledetto Vas L'ho colpito Andiamo Era centro Quello Ok Ok Sono morto Che cosa ho fatto Sì Oh no Oh no Ho rilasciato demoni dal passato Vero Oh Cristo Oh Cristo Ho rilasciato i demoni nascosti là Dovevano rimanere là Le rocce servivano a qualcosa Vero Oh no No Ok Niente Tutte palle Questo sangue Non è niente di preoccupante Tutti noi perdiamo sangue No I nostri corpi sono pieni di sangue A volte Lì ne lasciamo un po' sul pavimento È normale Andiamo Oh smettila di piangere Andiamo Che poi Poi mi metto a piangere anch'io Sono un ragazzo sensibile Sto cazzo Ok Ah bianco Flash di bianco Non ti sto toccando Brutta zoccola Di che diavolo parli? Ah Ok Questa stanza Tutto bene Qua dentro Ok Che c'è qua dietro? Qua dentro Assolutamente Uh uh Dei porchi morti Che schifo Ok Capperi Capperi andate a male Fantastico Wow Una bagnetta muffita Sì Non sembra appetitosa Neanche un po' Ok Mettiamo via la torcia Non ci serve Daniel Ok Entriamo qua Ok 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 C'è un mostro dietro di noi Che vuole uccidermi Accendiamo Oh Oh cazzo Oh merda Ok Corri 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 La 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 Run for your life Run to the Run to the Ok Ok Gente Non potete capire il mio cuore In questo momento Sta facendo un fist pump Che cosa Ok Ho corso miglia Lontano Il mostro non può avermi seguito Fino a qua Verò Non mi è ancora le calcagne Impossibile Impossibile Non è così allenato Ok Non potete capire gente Non potete capire il mio cuore In questo momento Mi si è rotta la valvola delle parole Non riesco più a controllare quello che dico Adesso parlerò vanvera per il resto della mia vita Per colpo di questo stupido gioco Ah Io voglio giocarello Kitty Basta Basta Oh Affogherò le mie pene nell'alcol Affogherò le mie pene in questa bottiglia di Verde Di alcol verde La vita è uno schifo Oh Bianco Flash di bianco Vuol dire che sono al sicuro Smettila di supplicarti Non voglio le tue suppliche Perché voglio solo Che ti stai zitta Dallazione Ok Ok Allora appena incontrato due mostri In dieci minuti Mi sarò cagato addosso due volte Quindi niente succederà mai Fuocherello Fuocherello Fuoco Ouch Brucia Perché ogni volta che vedo il fuoco Gli vado addosso Come se fosse un pacco di caramelle Sono stupido Posso toccarlo Ouch Perché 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 Questo cos'è Uh Sexy lingerie Down Down Sexy lingerie Prendiamola Oh Oh no Non dovevo toccarla Aveva Un pezzo di staffa del mestito Di una ragazza del mestito Vediamo Grazie per avermi detto Quello che sapevo già Ok Ah Gente Non potete capire Non avete idea Matterelli Matterelli Sì Will Ci picchierò i demoni Ehi demoni Venite fuori Andiamo a un matterello Matterello Siete tutti fottuti Uno ad uno Oh merda Oh Cazzo Avete sentito Gente Oh no Oh no Che il Un mostro qua Qualcosa di Ambo Un minevole qua Non voglio guardare Ma la curiosità Gente Mi corro del cervello Ah Sono come Ulisse Morirò Per colpa Della mia Oh cazzo Guardare o non guardare Oh Al diavolo Io guardo Oh Oh Perché mi abbandonai Gesù Oh Gesù Cristo Che c'è Figaro No Niente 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 Who Grazie a tutti.